e cecio guarda no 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 black non c'è lo scogliattolo non c'è lo scogliattolo vediamo ingrandiamo ingrandiamo ancora si c'è lo scogliattolo hai visto bene eh si ma no lascialo perdere non fai con la faccia da cacciatore si no amore no lascialo stare lascialo stare vivi e lascia vivere si dice tanto di mangiare ti dottore guarda come si gira per guardare lo scogliattolo tutti e tre ragazzi guardatevi ma che bello anche il junior anche il junior ha visto lo scogliattolo bene no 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 aspetta lì guarda black no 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 non scendere aspetta ma guarda ma guarda questo così così devi fare lo scogliattolo eh sono cinque anni che non riesci a dare la caccia il tuo amico peggiore il leprotto ripigli anche per il culo il tuo giorno era davanti a te ti guardava a due metri tu non lo vedevi eh bene ecco bene ragazzi è ora di andare eh andiamo andiamo a casa per prendere le due femmine ok buona giornata 16 giugno 2018 parco pertini di Cesano Moscone si? Ciao fate ciao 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 calcio black no no no